sul riccio di Girifalco, gara importante tra due squadre che cercano la vittoria per i rispettivi ed opposti obiettivi. Ma sin dalle prime battute dell'incontro emerge netta la differenza tra due formazioni e gli antipodi della classifica del girone. Pertanto il Girifalco possiamo dire che non sia pervenuto, mentre il Capo Vaticano fa il corsaro. Nel Girifalco, dopo le esperienze poco soddisfacenti di Rondinelli e Cossari in panchina, è tornato agli ordini di Michele Cristoforo per cercare di invertire l'inerzia di una stagione fin qui avara di soddisfazioni che non arrivano neppure, purtroppo, per i colori girifalcesi nella gara contro il Capo Vaticano, quarta in classifica con 32 punti. Un Capo Vaticano ben disposto in campo, compatto e dinamico. Gli ospiti in effetti partono forte e mettono subito sotto pressione la formazione di casa, che seppure con qualche affanno regge e riesce a non pagare dazio fino al 25esimo, quando Zotro conclude alle spalle di Stranieri una bellissima azione di velocità orchestrata da Silvano, che è il punto di riferimento avanzato della formazione ospite. Ci mette fisico e tecnica e fa girare praticamente la squadra di Mangiapane. Il canavaccio della gara non cambia nella seconda frazione di gioco, nonostante gli ingressi a rientro in campo di Vivonella, Valerio e Quirino, decisi da Cristoforo all'inizio della ripresa. Il Capo Vaticano continua a macinare il gioco, rischia su una incursione di Conigli Domenico, che non riesce a servire bene al centro un proprio compagno di squadra. Il Capo Vaticano al 71esimo perviene al raddoppio con una penetrazione sulla destra di Amante, che chiude in rete sull'uscita di Stranieri, il quale è costretto a capitolare per la terza volta allo scoccare del 90esimo minuto sulla volée di sinistro di Simonetti Gregorio, che toglie le ragnatele dal 7 alla destra del portiere Stranieri. E una vittoria meritata per quanto riguarda il Capo Vaticano. Per il Girifalco un'altra battuta d'arresto che non smuove a questo punto quella che è la sua deficitaria classifica di questa stagione.